FR Car non si ferma più. Il paese dell'auto senza confini viene scelto ogni giorno da centinaia di automobilisti. Le marche sono le più prestigiose e la qualità è unica. Il gruppo FR Car è concessionario da Iazzo, Subaru, Samyong, Fiat e Peugeot. FR Car, multimarche del nuovo, chilometri zero, aziendali e usato garantito fino a 36 mesi. FR Car, a Sesta Godano in via Roma 203 e officina specializzata con ricambi, carrozzeria e centro con l'Audi in sede. www.frcar.it www.fr Car, a Sesta Godano in via Roma 203 e a Sesta Godano in via Roma 203 e a Sesta Godano.